questo mondo sta bruciando un nuovo inizio partirà da qui appena arriverà la notte sarà tutto finito quel singolo raggio di luce che nasconde la voce del mio cuore scoppierà forte struggendo l'oscurità invece di invecchiare semplicemente preferisperdermi al vento ma se il mio cuore venisse indiottito non sarò in grado di proteggerti e con tutta quella determinazione è come se non morisse mai lasciano delle indicali cicatrici edifici da sbiadire il mondo sta aspettando il primo grigio di nuovo inizio evidenzia che la determinazione definitiva non è ancora possibile un punto in cui il futuro del nostro passato si intreccerà e questa canzone una volta la vita porterà la luce al nuovo mondo questa è una promessa per un domani splendente non è il destino che sceglie il nostro futuro ciao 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 ciao